Destra 4, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 4, per sinistra 5, sinistra 5, e al bianco, destra 3 più, destra 3 più, per sinistra 5 rotta, per sinistra 5 rotta, ai birri, destra 3 lunga, sudosso rotta, 20, destra 3, 50 sconnessi, al birri, sinistra 4 rotta, sinistra 4 rotta, 50, 50, sinistra 5 cortta, per destra 6, per destra 6, e al per al birri, tornante sinistro 3 più lungo, tornante sinistro 3 più lungo, due tempi, Per destra 3 più lunga lunga, due tempi sconnesso, 3 più lunga lunga, due tempi sconnesso, secondo tempo, 150 destri, al cartello, sinistra 4 più, sinistra 4 più, al birri, destra 3, al birri, destra 3, per sinistra 4 più, per sinistra 4 più, 20, sinistra 4 rotta, sinistra 4 rotta, 20, al birri, destra 3 più lunga, per sinistra 5 più lunga, 50, accenno sinistro, sudosso vai, accenno sinistro, sudosso vai, 50, al cartello, sinistra 6 lunga, per destra 6, sconnessa, 50, e al cartello, Shigane entra in sinistra 3 tempi, Shigane entra in sinistra 3 tempi, 50, destra 6, sudosso, destra 6, sudosso, per sinistra 6, 150, al cartello, sinistra 5 più sconnesso, sinistra 5 più sconnesso, 100, dosso destro, dosso destro, 20, e all'albero, tornante destro 3, tornante destro 3, bene, sinistra 3 lunga lunga, sinistra 3 lunga lunga, e accenno destro sudosso, e accenno destro sudosso, e sinistra 5, a rovescio diventa 4, sinistra 5, a rovescio diventa 4, e al cartello, tornante destro 3, al cartello, tornante destro 3, 50 destri, 50 destri, albiri, tornante sinistro 3, albiri, tornante sinistro 3, per accenno destro, per accenno destro, 20, a ritarda, tornante destro 3, sporco, tornante destro 3, sporco, per sinistra 4, ai paletti diventa 3, 4, ai paletti diventa 3, per sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, per destra 4, per destra 4, 50, al palo, destra 3, e subito ritarda, tornante sinistro 1, destra 3, subito ritarda, tornante sinistro 1, bella lì, per destra 3, corta tieni, destra 3, corta tieni, per destra 4, per destra 4, dosso sinistro, dosso sinistro, 50, e molta attenzione, dosso subito sinistra 4 scende, dosso subito sinistra 4 scende, per destra 4, per destra 4, destra 4, al palo, destra 4, corta no, destra 4, corta no, in sinistra 4 meno, in sinistra 4 meno, per destra 4, meno rotta, Destra 4 meno rotta Al palo sinistra 5 no Al palo sinistra 5 no Per accenno destro Per accenno destro E all'albero sinistra 3 più no Sinistra 3 più no Per destra 3 meno Destra 3 meno In sinistra 3 no In sinistra 3 no In destra 6 per sinistra 5 Destra 6 per sinistra 5 Al palo del cartello destra 4 Diventa 3 no Diventa 3 no Alpiri sinistra 3 chiude Sinistra 3 chiude per destra 3 per destra 3 accenno destro per sinistra 5 per schiora destra sinistra 5 per schiora destra sinistra 4 corta per destra 3 no destra 3 no 50 rotti sinistra 5 più rotta 50 destra 2 no destra 2 no 20 sinistra 3 albiri diventa 2 no 50 sinistri 50 sinistri agli alberi sinistra 4 no sinistra 4 no per destra 3 su dosso sporco destra 3 su dosso sporco a rovescio sinistra 5 tieni e albiri tornante destro 2 sinistra 5 tieni e albiri tornante destro 2 no accenno sinistro 50 a rovescio sinistra 5 per destra 6 sinistra 6 per destra 6 in sinistra 5 20 destra 6 20 destra 6 20 destra 6 20 destra 5 no destra 5 no per sinistra 5 meno no lunga lunga 5 meno no lunga lunga e al cartello stacca destra 2 stacca destra 2 al cartello 30 sinistra 4 no su dosso sinistra 4 no su dosso alla casa sinistra 4 meno alla casa sinistra 4 meno e al cartello sinistra 3 più no sinistra 3 più no al cartello accenno destro accenno destro e albiri destra 2 sporca destra 2 sporca destra 2 per sinistra 2 più destra 2 per sinistra 2 più sinistra 2 più e al cartello ritarda, destra 3 no, cartello ritarda, destra 3 no, per accendo sinistro, in destra 4 no, lunga 3 tempi, destra 4 no, lunga 3 tempi, primo tempo, secondo tempo e terzo tempo là, 20, occhio che sporco, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, al cartello, destra 3 più no, destra 3 più no, per sinistra 5, 3 più no, per sinistra 5, e al Piri tornante sinistro 2, con la bandiera piano piano piano, tornante sinistro 2, per destra 4 lunga, destra 4 lunga, in sinistra 5 no, 5 no, per destra 4, per destra 4, sinistra 4, per destra 4 no, sinistra 4, per destra 4 no, in sinistra 6 no, in sinistra 6 no, sinistra 6 no, al rosso, destra 3 più lunga no, destra 3 più lunga no, 20, sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, per sinistra 3 più no, sinistra 3 più no, e destra 4, destra 4, al bianco, sinistra 3 più no, sinistra 3 più no, al bianco, per destra 6, per destra 6, 20, destra 6, 20, sinistra 5 per destra 4, meno meno tieni no, destra 4, meno meno tieni no, e subito sinistra 3 no, subito sinistra 3 no, 3 no, bella lì, e Albiri tornante destro 2, Albiri tornante destro 2, al cartello, ritarda destra 3 no, destra 3 no, ritardalo, per sinistra 4 lunga, al cartello diventa 3, 4 lunga, al cartello diventa 3, occhio eh, alla chiesa destra 3 meno no, sporca, sporca per sinistra 3, per sinistra 3, e accenno destro no, accenno destra no, per tornante sinistro 2, tornante sinistro 2, occhio, inizia a non stare più eh, 20, destra 3 no, per sinistra 4, destra 3 no, per sinistra 4, sinistra 4, Albiri tornante destra 2, Albiri tornante destra 2, destra 2, per destra 4, per destra 4, e tornante sinistro 2, tornante sinistro 2, 20, a rovescio, sinistra 5 tieni, a rovescio, sinistra 5 tieni, molta attenzione, sinistra 3, molta attenzione, sinistra 3 e Albiri, tornante destro 2, occhio che non inizia a stare più, tornante destro 2, 50, sinistra 4, sinistra 4 e al cartello, tornante destro 2, sporco, tornante destro 2, sporco, destro 2, sporco, al palo, sinistra 3 più, sinistra 3 più, per destra 4, meno meno, destra 4, meno meno, in destra 5, bene, basta così, bella lì.